Salve a tutti, oggi si parla di ceci, una pianta fantastica, buonissima e molto facile da coltivare. Il cece, dovete sapere, è una pianta erbacea, una leguminosa e produce in piccoli baccelli i ceci, ottima fonte proteica per i nostri pasti. Le prime specie selvatiche si sono originate in Medio Oriente ed utilizzate fin dall'età del bronzo. Non è una pianta da grande produzione, ma molto rustica e adatta a quasi tutti i terreni e non necessita di nessuna cura e nemmeno di tanta acqua. La semina va effettuata direttamente in campo, in solchi o posterelle, cioè delle normalissime buchette, distanti tra di loro 20 o all'incirca 30 cm, alla profondità massima di 4 cm. 2 cm sarebbe perfetto perché è il doppio del diametro del cece. I nostri semi li andremo a posizionare lungo il solco a una distanza all'incirca di 5 cm. E andremo a bagnare però prima il solco in modo da renderlo adatto alla germinazione perfetta di tutti i ceci seminati. Con una seminatrice potrete fare molto comodamente e velocemente se avete però delle estensioni molto grandi da seminare a ceci. La semina, per avere dei bei risultati, deve avvenire a marzo per il centro Italia, a fine marzo per il nord e inizio marzo per il sud. Poi dalla zona potete un attimino regolarvi. In linea di massima le minime notturne devono essere maggiori di 2 gradi. In questo modo i ceci non si andranno a sciupare e durante il giorno, in cui ci saranno all'incirca dai 12 ai 15 gradi, germineranno perfettamente e andranno a svilupparsi nel migliore dei modi secondo la loro natura. È una pianta che, come vi dicevo, non ha bisogno di cure, solo qualche annaffiata durante la germinazione nei mesi di marzo e aprile, in modo da garantirgli quel minimo di umido se per caso ci fosse qualche periodo siccitoso. Cosa molto strana, ma da questo clima ci si può aspettare di tutto. Quindi ricapitoliamo, creiamo un bel solco profondo all'incirca 5 cm, bagniamo abbondantemente, lasciamo infiltrare l'acqua e seminiamo i ceci. Quelli secchi da cucina, mi raccomando, andranno perfettamente bene. E ricopriamo con all'incirca 3 cm di terra ben sciolta, togliendo eventuali sassi troppo grandi. Un po' di concimazione non fa mai male a nessuna pianta, però il cece si accontenta pure degli avanzi della cultura precedente. Per esempio può approfittare della concimazione, per esempio della cultura precedente, dei cavoli per crescere e produrre abbondantemente. Essendo una leguminosa andrà ad apportare azoto nel suolo, rilasciandolo attraverso esudati radicali e ne andrà a portare all'incirca, così dicono un po' gli scienziati, 30 kg per ettaro. Durante la crescita, mi raccomando, annaffiate solo se non piove da 2 mesi e mezzo e che il vostro orto è diventato il Sahara, per dargli un attimino di aiuto per produrre i ceci e per fare i fiori e produrre appunto il raccolto, e semmai non ci sarà nemmeno bisogno se per caso li avete piantati accanto ad altre piante che normalmente quasi ogni giorno necessitano, come le insalate, le melanzane, necessitano dell'acqua. Quindi i ceci, se li mettete accanto a un'altra pianta, andrà a usufruire di quel poco umido dato alla vicina per poter crescere. La raccolta andrà effettuata in estate, quando la pianta sarà ben secca, dovrà essere perfettamente ingiallita e potrete andare a toccare i baccelli, saranno ben secchi e resistenti e all'interno, se li andrete a scuotere, si sentirà come le maracas il cece o 2 ceci all'interno. Andremo a raccogliere i piccoli baccelli che, come vi ho detto, conterranno all'incirca 1-2 ceci ciascuno. Sembra un po' inverosimile perché uno è abituato ai fagioli che ce n'hanno 8-12 dentro, ma quelli lì ne faranno tanti di baccellini, ma ne avranno solo 1 o 2 al loro interno. Essi li andremo a mettere in barattoli, lontani dal sole diretto, mi raccomando, e dall'umidità, e se li vogliamo poi riutilizzare per una futura semina dell'anno seguente, li andremo a mettere in sacchetti di carta chiusi, tenuti al buio, in modo da tenerli lontano da umidità, sole e calore. Tante ricette ci possiamo fare con questo legume: minestre, le vellutate, l'hummus buonissimo con l'aglio, non l'hummus della terra, l'hummus arabo, quello con l'aglio, così non mettetevi a mangiare per favore il compost e il terriccio, mi raccomando. La pianta ai ceci, come vi dicevo, è una pianta molto rustica, resistente, che ha bisogno di pochissima acqua e, come anche dice la frase, mi metto in ginocchio sopra i ceci, proprio che resistono anche al peso del corpo e ti fanno un male cane,
Anche la pianta è così, resiste a tutto, produce, se ne frega del mondo intero e vi fa i ceci buonissimi con cui potrete fare tantissime e buonissime ricette. Agricoltori e non, mi raccomando, scrivete nei commenti se lo andrete a coltivare, se questo video vi ha suscitato la curiosità della sua coltivazione o se avete qualche domanda al riguardo o anche se lo state coltivando attualmente nel vostro orto. Lascia like se anche tu ami questa antica e bellissima pianta e anche se ti è piaciuto questo video. Ah, mi raccomando, condividi il video e iscriviti, tanto è gratis, clicca la campanella così rimani aggiornato. Ciao!